Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Perché lui nella versione originale effettivamente ha un po', che è una sciolta artistica secondo me, perché potrebbe cantare Invece lui fa proprio la voce chiusa e fa Sopra a tutto Ok, va bene Bene Allora, un uomo distrutto, oddio Un uomo distrutto Ma quando è che mi ha fatto sta foto con le mie chiavi di casa, old fashion Mamma mia, sta foto mi mette a disagio per il mio fisico, tra l'altro, non mi piace Oddio Perché non sento un cazzo? Ah, perché ho le cuffie collegate Vedi che dicono tutti, dubita, dai dubita No, non fa, non farlo che poi ne peschi se Dubita, non mi assumo Sei un uomo? No, però sei un uomo? Eh, sono un uomo Jody Struppa tutti gli uomini Jody, io penso che tu carte gialle non ne hai e io dubito di te Ora devi farmi vedere il mazzo, il tuo No, aspetta Penso che tu ce le abbia Penso che tu ce le abbia Penso che tu ce le abbia Ok, pensi che io abbia Te lo devo far vedere sulla te Ah no, però è vero Io non avrei dubitato, allora Pesca, va? Riccardo, mi sto completamente contento Aspettate, non guardate lo schermo Faccio vedere le mie carte, ragazzi Jody non ha carte gialle Simone! Simone! No, non ho capito Ma dai! La chat Vedo un link di Instagram Con la faccia di Amadeus Apro Ciao ragazzi, sono Amadeus Vi dico, i primi otto finisti saremo giù I primi otto finisti saremo giù Bunker44 Clara Greenbaud Con mamma No, no, minchia no, non ho più dormito Chiare! Mi ero sbagliato Ho sbagliato, pensavo di essere sovramoto Gio, e tu in realtà sei più alto di Loll e Simo Messe insieme è solo un'illusione Multiverso? Ma in generale la vita è una simulazione Mamma mia Questa roba Ma basta! Questo cambio di camera è stato perfetto Ma ragazzi, non lo so Ma ragazzi, ma veramente ancora non siete giunti a una conclusione? Dai Tito, che sono stressata Sì, sì No, sì, no Ho una maschera di Pearl Amma Siamo Guardi, io non so chi sei Ma mi piace come sei E mi piace dove siamo Ti giuro non mi sposterei Se non forse che il bar sta Dall'altra parte del locale L'alcol non basta Ti chiedo il nome Tu mi dici dove ti trovo Sulla luna Grazie al cielo Mi scotto di nuovo Il pane Il pane Simone Simone Simone, sei cambiato Sei cambiato Ce la puoi fare Dai Un respiro Grazie Scusa E sia da noi a divertirci E farei dei Sport, attività o regno animale O mega pack Mega pack Ti prego Dai C'è qualsiasi parola Questa è tolta Gioca senza regole Senza Ok Ma che be' il primo piano Si chiara Vabbè 1,62 1,62 Gioe Fa per te Bello Manu Io ti amo Ragazzi Sono veramente casato Bello il sound effect Perché li faccio tanti Comunque Ragazzi nel backstage Ragazzi che enterete dopo Molto larghi Dopo il gare di trazione Ci fai vedere il trapezio? Non entra Non entra il tuo trapezio Chi è? È il Mac Ma è quello che dice Vai più lontano Vai più lontano Eh sì Non è che c'è Non possiamo farlo se va a te Io mille ragazze È un periodo di merda Mammo le tue gambe Tu sei così bella Ok se lo so Finirà male Ma fa peggio Nei giorni miei È come se fossi Incastrato dai miei mostri Qual è ti? La prima parola deve essere ti Ti? Eh devi dire due parole Per tirare su di mano alle cocche La prima è ti Ti coccolo E non è coccolo Bella? No non mi fate di volgarità No No la seconda La seconda parola deve essere La seconda parola deve essere La seconda parola deve essere Di tre lettere A Napoli è festa Per il ritrovamento Di un bambino Che parla anche italiano È il primo Dal 1965 Oh Uff strega A Napoli è festa Per il ritrovamento Di un bambino Che parla anche italiano È il primo Dal 1965 Ragazzi vi prego È patetica Questa scena Cosa? Ciao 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 Valentina Ciao Valentina Che scappato Ma che gli hai detto? Io non l'ho sentito Se vuoi iscrivermi in privato Per parlare un po' di capitalismo Ho detto Se vuoi un po' qualcosa di carnale Scrivi a me Minchia stai cagate Ultimo Allora Ah Noi possiamo pareggiare Nonostante tu sappia Che andrà a finire malissimo Per il tuo futuro Ti sei divertito? No I ragazzi I ragazzi meritavano De morire No Porca troia Raccontate che gli è venuta In mente così La storia Però non mi beccano Non mi beccano Ho capito Non ti beccano Zio ma è tutto il peggio Che potevi raccontarmi Capito Però non mi beccano Davvero È successo davvero Sì è successo davvero Se mi consideri amico Mi hai detto di no No Da lì sei morto per me Morto Facci caso eh Facci caso Tutte le altre volte dopo Che mi hai chiamato Oh Gio facciamo qualcosa Io ti ho detto In realtà sono con queste In realtà sono con queste Zio ero a casa Da solo A piangere Ho detto comunque di no Un idiota È un idiota Sono veramente un idiota Ma scusami Cioè Collega zonato Su stato Allora va bene Macchina di vetta Fa finta di essere collegata La macchina Guarda Guarda Dritto in camera Dritto in camera Come ti senti in questo momento Mezzo No mi sento Che scambio È crazy bro Chiedo scusa Che dovevo dire Io prima ho letto Un 100k su Rollo Non deludermi E lei mi fa pescare 8 carte Un minuto dopo A te ciccio 12 Chiara vai Ripo e mitragliata Chiara non l'ha detto 1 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 Cosa succede Cosa succede Quando lei non dice Hai un secondo Di tempo per rispondere Brutta merda Schifezza La sua reazione Vabbè dai Facile Caffè con Zibo Che stupida domanda Mie con me Ma faccio così schifo No È il stesso tipo Bene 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 E dove il caffè Sarà Un boss Aspetta Aspetta Tra Bere un caffè Tra Fare sesso con me